Oggi è il giorno della verità per Veneto Banca, con il primo giorno di vendita delle azioni offerta partita questa mattina con i diritti di opzione per gli attuali azionisti che potranno esercitarlo fino al prossimo 22 giugno, ma che ancora non sembra abbiano le idee chiare. È stata una giornata, diciamo, di telefonate, di chi voleva sapere un po' di più, di chi voleva delle precisazioni, però diciamo che c'è stato molto interesse. E se l'offerta istituzionale si chiuderà il 24 giugno, lo sbarco in borsa, è previsto per il 30 giugno, avverrà soltanto se ci sarà un flottante sufficiente e pari al 25% del capitale. È molto seguita la cosa, la sensazione è che tantissima gente abbia a cuore questa operazione. A Milano, nel corso dell'incontro con la comunità finanziaria per promuovere il piano concordato con la BCE, il direttore generale di Veneto Banca, Cristiano Carrus, ha infatti proposto il progetto Serenissima, con l'obiettivo di raccogliere almeno 250 milioni di euro per garantire la costituzione del flottante, occasione nel corso della quale, per lo stesso Carrus, per Veneto Banca, una fusione è ineluttabile. Un minimo di forza in più per porci sul mercato, ripeto, di fusione, di aggregazione, di essere più forti, perché qualcuno si mette assieme a noi, ma ben venga, il problema c'è. Nessuno vuole tenersi la banca in tasca. Per Zago, che rappresenta i grandi azionisti, il miracolo salvezza è fattibile. Non vogliamo che la banca vada via dal Veneto, questo è.